anno impegnativo ma che ha dato anche tante soddisfazioni è il bilancio del settore regionale delle politiche ambientali, riunitosi a Villa Contarini a Piazzola sul Brenta per tracciare un quadro dei mesi appena trascorsi in termini di tutela e salvaguardia ambientale. Un bilancio sicuramente positivo, soprattutto per la consapevolezza che negli ultimi anni si è avuta sia a livello istituzionale sia a livello poi di tutti gli enti e chi è soggetto a intervenire nell'ambito ambientale. Una consapevolezza che si sviluppa anche nei cittadini, soprattutto nei giovani coinvolti in laboratori specifici di educazione ambientale. Aspetto formativo quindi, ma anche operativo, legato a un anno di importanti piani di tutela dell'aria, rifiuti, cave e opere di sicurezza idraulica post-alluvione, tutti interventi a difesa di un territorio fragile e delicato. L'azione che la Regione porta avanti è quella di valorizzare un territorio dalle sue risorse naturali a un sistema di gestione delle stesse che guardano poi alla capacità attrattiva di un Veneto che ha proprio nel turismo la sua principale attività imprenditoriale, che vuole appunto essere attrattivo proprio anche per la valorizzazione dalla montagna al mare, delle sue bellezze naturali e soprattutto anche delle qualità di queste bellezze. A proposito di bellezze ambientali, non si può non parlare dei boschi, che hanno un importante ruolo dal punto di vista ambientale e di tutela del suolo, ma anche una funzione turistica ed economica. La loro tutela è il ruolo principale dei 620 uomini del servizio forestale regionale. Noi lo svolgiamo con entusiasmo, sapendo che chi passeggia in un bosco dà per scontato che il sentiero sia a posto, che quella passerella sia lì e sia fatta a regola d'arte, che la briglia abbia quell'insieme di legname e di pietrame che la rende anche piacevole alla vista. Però quelle sono opere che sono fatte quotidianamente dai servizi forestali regionali. Intanto il 2013 si avvia alla conclusione. Tempo di bilanci anche per l'Unione Veneta Bonifiche, che racchiude tutti i consorzi della Regione. Quest'anno, per fare un esempio di dati concreti, abbiamo reinvestito 12 milioni di euro di risparmi dei contribuenti veneti in prevenzione. Questo senza, anzi limitando al molto gli aumenti. Noi abbiamo fatto gli aumenti dell'1% in questi ultimi anni, un aumento dell'1%, quindi senza aumentare praticamente i costi dei contribuenti siamo riusciti con questa riorganizzazione a reinvestire nel territorio una trentina di milioni di euro. Grazie anche ai risultati raggiunti, il Veneto è ora pronto a guardare al futuro verso nuove prospettive che puntano alla valorizzazione delle nuove tecnologie come opportunità di sviluppo. Guardare poi a quelle che sono le nuove tecnologie, quindi sulla ricerca, che possono dare soluzioni a quei problemi che possono diventare opportunità.